Ciao ragazzi e bentornati in questa nuovissima Top 10 Blu. E prima che lo diciate voi, che maglione con quello strano colore, color salmone, color rosa, Lo dico prima perché per chi non mi conoscesse, l'anno scorso ho fatto un paio di video con questo maglione e mi avete perculato abbastanza, quindi direi di avvantaggiarmi dicendolo io, così possiamo procedere con la Top 10 Blu, che forse è meglio. Senza contare il fatto che me la metto soltanto per casa e per fare video, certo, se me li metto per casa è perché non ci vado in giro e poi ci vado in giro sul web. Comunque, scherzi a parte, ragazzi, devo dire che non me l'aspettavo questo resoconto da questa Top 10 riguardante le migliori citazioni dei film. Prima di tutto perché sono tutte citazioni che conosco e di film che ho visto, di conseguenza sono molto contento perché pensavo di non poter dire molto su alcune citazioni, invece potrò parlarne a sufficienza, cioè nel senso fare le imitazioni magari e cose del genere. Seconda cosa, perché avete commentato veramente in tanti e quindi questo mi fa molto piacere. E fatte queste piccole doverose premesse, possiamo iniziare con la Top 10 Blu dalla decima posizione per Elementare, Watson, ovviamente da Sherlock Holmes. Nella posizione invece per Al mio segnale, Scatenate l'inferno. Ovviamente parlo della citazione proveniente dal Gladiatore e detta da Russell Crowe. Ottava posizione per la citazione proveniente dal film di Fantozzi, La golazzata Potionkin è una cagata pazzesca. Voi sapete che non sono un fan dei film di Fantozzi, però concordo a sufficienza con questa citazione, diciamo. Anche se non l'ho neanche mai finito a vedere La golazzata Potionkin perché mi sono stufato prima. Settima posizione invece per la citazione Telefono casa. Mi è venuta bene, no? Manca soltanto il lumino sull'indice e poi stavo a posto, ero io, dai. Sesta posizione per l'unica citazione in comune fra la mia Top 10 e la vostra, cioè da grandi poteri derivano grandi responsabilità, Peter. Ovviamente parlo della citazione di Zio Ben nel film di Spider-Man di Sam Raimi. Quinta posizione per la citazione proveniente da Rocky, che non posso urlarla purtroppo perché è sera, per Adriana! Adriana! Quarta posizione con medaglia di legno per la citazione proveniente da Via col vento, francamente me ne fischio. Terza posizione invece con medaglia di bronzo per una delle citazioni più famose della storia del cinema assolutamente, e mi è dispiaciuto non metterla nella mia, cioè Il mio nome è Bond. James Bond. Seconda posizione invece, medaglia d'argento per Luke. Sono tuo padre. E infine, scherzi a parte, concludiamo con la prima posizione e medaglia d'oro per Tu non puoi passare. Che poi in inglese è ancora più figa, cioè You should not pass. Comunque c'è una citazione del Signore degli Anelli e sempre detta da Gandalf, anche se non è quella che ho messo io nella mia Top 10 Orange, che potete ovviamente vedere nella mia Top 10 senza che ve la ricordo. In realtà non me la ricordo esattamente, quindi non ve la dico per quello. E anche questa Top 10 è finita, ragazzi. Vince come miglior commento della settimana Alessandro Zoppis, quindi complimenti a lui che ha stilato la sua personalissima Top 10. Io mi scuso per il fatto che stia parlando così con la voce bassa, ma è tardi, sono le 9:30 di sera, c'è chi dorme in casa mia e quindi diciamo che non parlo con il mio volume solito, solo per quello. E come al solito vi ricordo di iscrivervi, likearvi, condividervi e soprattutto continuate a commentare qui sotto, mi raccomando. Ci vediamo prestissimo con un'altra Top 10 o con un altro video, intanto avete visto sto facendo video a manetta, proprio sono in formissima, e ci vediamo al prossimo video, ragazzi, ok? YouTube!